come saette sei tu donna baci l'anima col tuo sguardo incantatore polveri sottili traficano la tua sfera solcano le strade del tuo essere inossidabile fanciulla venuta in questo mondo come eroina combatti quel male sottile volando come saette d'uccelli felici scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po ruffiana per la mia smania di grazie